Ti scopra, prova questi occhiali. Senti, figlio di puttana. Ti ho detto prova. Ehi, stalla, larga da me. Vuoi ascoltarmi, figlio di puttana? Sto cercando di salvare te e la vita dei tuoi familiari. Ma se non riusciresti a salvare neanche... Ti sto dando una scelta. O ti metti questi occhiali o ti faccio ingogliare la spazzatura. Non farti illusioni. D'accordo. L'hai voluto. Andiamo. Andiamo. Non voglio battermi, Cataliano. Non voglio battermi. Smettila. No. Sì. Mettiti gli occhiali. No. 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 Ehi, amico. Te l'avevo detta. Di starmi alla larga, no? Va a farti fottere tu e gli occhiali. No. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.